Prendiamo il territorio, si si, chi è quell'intruso lì? La nostra duna, diglielo Micio, la duna è nostra Intanto teniamolo d'occhio così, non ci facciamo notare L'intruso ci ha notato, ma noi siamo immobili e lui pensa che noi siamo una statua, giusto? Eh ma te le venga a dare, occhio che ce n'è un altro lì dietro eh Ma che fate amicizia fate, vedi chiamolo, se vuole pagare il biglietto E se paghi il biglietto puoi stare Sì, eh beh, ti ho detto quello che si dovevo dire, adesso posso anche andarmene Però guarda è che la cassa è da quella parte Lì c'è mia mamma, puoi andare a pagare lì Sei duro sai Guarda te lo dico per l'ultima volta con calma Farò finta di non averti visto Tanto mamma se devo scappare lì dietro Un altro Eh cacchio sì, un altro Alla Peppa, circondati Micio Tutti abusivi, tutti portoghesi Porca miseria E ce n'hai uno che ti arriva sul fianco, Micio, te lo voglio dire Uno davanti, uno dietro, uno sul fianco Non mi sta piacendo Occhio Occhio, Micio 3 contro 1 sleale, eh Vengo lì, vi picchio io Non ci ho stato a provare Guarda, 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 guarda Un cerchiamento Micio Guarda, 3 Siete cattivi, eh Abusivi e cattivi Eh, a questo gliene diciamo 4 Cominciamo da 1 Cominciamo da qua Allora Cavolo Vi tengo d'occhio Ancora Su Esatto Con il triplo di te, cavolo Eh Se spunto il quarto Micio Mi incacchio io Eh, bravo Eh Ti pare che non ti vedevamo Se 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 Attenso Attenso le spalle Mi dice Micio Mi devo guardare a destra e a sinistra Conto a fare Allora Allora Amico se ne vanno Va Torniamocene a casa Minchia Scusatemi Oh ecco Va bene Da qui controlliamo tutto Passo e chiudo Amico se ne vedevamo Amico se ne vedevamo Grazie.